Il lupo e i 7 capretti. C'era una volta una capra che abitava in una bella casetta e i suoi 7 figli. Quando andava al mercato a fare la spesa, raccomandava ai suoi capretti: Non dovete aprire a nessuno. Ricordatevi che il lupo cattivo gira nei dintorni. È nero, con delle brutte zampacce e un gran vocione. Se dovesse bussare, tenete la porta ben chiusa. Un giorno il lupo vide mamma capra che chiacchierava al mercato con le sue amiche. Bene, bene, disse fra sé, se la capra è al mercato andrò a fare una visitina a casa sua per mangiarmi i caprettini. Cercando di non dare nell'occhio, arrivò fino alla casetta della capra e qui urlò con il suo vocione: Aprite, sono la mamma. Sono appena tornata dal mercato, aprite. Nel sentire il vocione, i capretti si ricordarono i consigli della mamma e da dietro la porta sbarrata dissero al lupo: Ti abbiamo riconosciuto, sei il lupo. La nostra mamma ha una vocina gentile e dolce, non un vocione brutto come il tuo. Vai via, non ti apriremo mai. E per quanto il lupo picchiasse furibondo per farsi aprire, i capretti, anche se impauriti, non si lasciarono convincere. La porta restò chiusa. Il lupo allora corse dal pasticcere, dove si fece dare una grossa torta con tanto miele, sperando così di addolcirsi la voce. Infatti, appena l'ebbe inghiottita, gli sembrò di aver raggiunto l'effetto sperato. Provò varie volte a imitare la voce della capra e quando gli parve di poter essere scambiato per la mamma dei capretti, corse di nuovo indietro fino alla casetta. Aprite, aprite, sono la mamma, sono appena tornata dal mercato, aprite, ripeté. I capretti questa volta rimasero dubbiosi. La voce assomigliava molto a quella della mamma e stavano per aprire quando il capretto nero, il più furbo di tutti, non convinto, disse: Facci vedere la tua zampa, mamma. Il lupo, senza riflettere, alzò la zampa e i capretti, nel vedere la zampaccia nera e pelosa, capirono subito chi c'era dall'altra parte della porta. Tu non sei la nostra mamma. Con quelle zampacce nere, vattene via, brutto lupo. Urlarono. Anche questa volta la porta rimase chiusa. Il lupo corse allora al mulino e, trovato un sacco di farina, vi cacciò dentro le zampe finché queste divennero completamente bianche. Questa volta riuscirò ad ingannarli. Ho già l'acquolina in bocca, che fame! È una settimana che non mangio, ho la pancia vuota e i pantaloni larghi, pensava. Tutti quei miei capretti teneri li manderò giù in un sol boccone. E bussò di nuovo alla porta della casetta. Aprite, aprite, sono la mamma, sono appena tornata dal mercato. La voce assomigliava a quella della mamma, ma i capretti sospettosi chiesero subito: Facci vedere la zampetta. Il lupo, pronto, alzò la zampa tutta bianca e i capretti, ormai convinti, aprirono la porta. Che spavento! Una grossa bocca dai denti aguzzi ringhiava feroce, mentre le zampe dagli unghioni aguzzi cercavano di acchiapparli. I capretti scappavano atterriti in tutte le direzioni. Uno si rifugiò sotto il tavolo, un altro sotto il letto, un altro nella credenza, uno nel forno ancora tiepido, un altro ancora in un barile e uno in una cesta. Il capretto nero pensò che il rifugio più sicuro fosse la pentola e lì rimase, trattenendo il respiro, mentre il lupo cercava i suoi fratelli. Il lupo trovò in fretta i primi 6 capretti e li inghiottì in un sol boccone. L'unico che riuscì a salvarsi fu il capretto nero, nascosto nella pentola. Quando la mamma rientrò dal mercato, capì subito che il lupo era entrato in casa e aveva mangiato i suoi piccoli. E mentre si inghiozzava disperata, la porticina della pentola si aprì e il capretto nero corse verso di lei. Mamma, mamma, Piangeva il capretto. che spavento, è venuto il lupo e ha mangiato tutti. Dal giardino arrivava uno strano rumore, una specie di fischio sibilante. Qualcuno russava rumorosamente. Era il lupo ingordo che dopo aver mangiato i capretti riposava tranquillo. Corri a prendermi ago e filo e forbici, Disse la mamma al capretto nero e in un baleno tagliò la pancia del lupo e i 6 capretti saltarono fuori vispi e allegri dal ventre della bestiaccia. La pancia del lupo fu riempita di sassi e ricucita. Il lupo continuò a dormire a lungo e quando si svegliò si accorse di avere una gran sete. Che pancia pesante mi sento, ho mangiato troppo. Tutti quei capretti erano forse un po' troppo per un sol pranzo. Avvicinatosi al fiume per bere, perse l'equilibrio e, trascinato dalla sua pancia piena di sassi, cadde nell'acqua. Il peso delle pietre lo trattenne sul fondo e nessuno lo vide mai più. La capra riportò a casa i suoi 7 capretti sani e salvi
certa che la bestiaccia non sarebbe più stata un pericolo per loro. Da allora, però, non li lasciò mai più a casa da soli, ma li portò sempre con sé al mercato, facendosi aiutare per le commissioni.